Prima voglio sottolineare l'interesse maggiore di suo rapporto d'orientazione, non so principio. Ci sono stati parecchi bassi beni tra un momento di prima produzione di un presidente Iladec e il lavoro di la commissione. E sul lavoro non è ancora compiuto, posto che si da proseguire. Dunque, abbiamo tenuto conto di una situazione attuale, quale è attraverso l'impiego del lavoro, prima di tutto di sottolineare un cambiamento di situazione. Prima non c'era mica abbastanza lavoro per tutti, c'erano parecchie, c'era una domanda, un'offerta per parecchie domande, invece oggi ci sono più posti di lavoro che gente che può rispondere a suo lavoro. Dunque, di un cambiamento maggiore. E a suo cambiamento, di sicuro, c'è la data politiche nuove. Dunque, abbiamo tenuto conto di pubblici che sono al Polo Emploi attuale. Quale si so, posto che noi siamo a una percentuale di 6,5 e in certi luoghi, in certe gonche di impiego, sino a 5%. Vuol dire pochissime gente scritte oggi a ciò che noi chiamiamo a France Travail. Questa è una data che c'è a tenere conto. Si pubblici che sono oggi a France Travail sono gente che per la maggior parte sono a Galabade e vanno in furia al lavoro, stanno poco iscritte a nota lista di France Travail e quelle che fermano e meno di geraio a Galabade sono quelle che sono le persone che hanno bisogno di più di un accompagnamento lungo per andare verso la qualificazione e verso l'impiego. E il rapporto di ieri casca proprio perché abbiamo bisogno di questi dispositivi di accompagnamento per queste persone che non possono mica già tutta la sua vita scritte a Polo Emploi senza poter avere un'attività, ma sono accompagnate a poco. Dunque, vediamo prima che c'è una coerenza globale tra i dispositivi che sono stati proposti ieri dal consigliere esecutivo di salute, che si occupa di RSA, c'è una coerenza in cui è proposta che è fatta oggi e la formazione professionale. Dunque, per rispondere a questa problematica dell'impiego e di lavoro, c'è una vista globale generale assai larga. E ciò la tiene conto in noi di un fatto che il lavoro, abbiamo parlato dell'impiego, ma il lavoro cambia di fattura, cambia di maniera di va. E soprattutto da poi che un numerico è stato introdotto nell'attività delle persone. E da poi soprattutto dal Covid, posto che ha cambiato assai l'ambito di lavoro e dell'impiego. Dunque, a parte da queste considerazioni attuali, abbiamo tenuto conto di ciò che ci ha presentato a Presidente dell'Assemblea attraverso corsi prospettiva e abbiamo ritenuto che da qui a pochi anni una persona a 93 sarebbe attiva. Dunque, la nostra domanda oggi è come va, posto che ci sono poche gente scritte a nota lista di France Travail, ci sono gente che si formano nella formazione professionale, all'università, nei licei professionali, eccetera. Ci sono gente dunque poca per l'emploi e ci sono gente che partono assai, torna sempre, perché tutte le filiere non sono mica presenti qui, e
ci sono a Corsica diventa oggi una terra che è attrattiva per assai gente, ma forse gente che sono più in l'età di andare a lavorare. Forse che per la maggior parte sono gente che hanno fatto già la sua vita intanto che lavoratori. E dunque la nostra riflessione è come va chi sa terra che ha bisogno di lavoro per dare mangiare alla gente, ma per ognuno, come va che la bossi attrae gente che vanno verso che ci sia un'attrazione, un'attrattività interna a nostra isola e un'attrattività forse per il nostro territorio, ma che la sia maestrata, perché chi oggi non è mica maestrata. C'è un flusso di gente che sono per la maggior parte piuttosto sia famiglie che passano che vengono perché sono funzionari, stanno in borghi, eccetera, e che portano, che si radicano mica, e gente che vengono perché c'è la sicurezza, c'è il sole, eccetera, eccetera. E dunque, ma forse chi ci vorrebbe ammaestrare di più si volessi di undici di radio, senza connotività negativa di sicuro. Dunque, per rispondere a queste domande, abbiamo invitato prima l'OCDE, che è un'organizzazione internazionale, e ci è parso interessantissimo dare la visione di un'organizzazione, non è mica un gabinetto, di un'organizzazione internazionale che attraversa, che conosce e lavora in parecchi paesi, parecchie regioni di stessa e nostre, sia isolane sia metropolitane, ma che hanno per certe vicinanze con noi, e dare di sicuro sa visione critica e costruttiva a tempo. E poi abbiamo di noi invitato il gabinetto OCLO Global, che è un gabinetto che ha lavorato di noi con voi alla DEC e ci è parso interessante. Ma di sicuro, a dico e a ripeto, il nostro lavoro non è ancora compiuto e abbiamo stata sempre torna gabinetti esperti locali, gente che lavorano qui, capi imprese, eccetera, e di sicuro istituzioni. E l'istituzione sono parecchie. Allora, detto tutto questo, e dopo aver stato assente si due invitati, ci hanno presentato prima i principi fondamentali dell'attrattività, posto che noi abbiamo portato la nostra riflessione a l'attrattività per il lavoro in interno della nostra isola e l'attrattività del nostro territorio. Dunque, prima abbiamo fatto un diagnostico, prima abbiamo posto i principi maggiori fondamentali di ciò che può essere l'attrattività di maniera generale, i criteri di valutazione, di sicuro, e dopo abbiamo fatto un diagnostico. Allora, attraverso questo diagnostico ci sono stati presentati i punti maggiori, i punti forti, e le nostre debolezze. Bon, non l'abbiamo mica arrivata e conosciamo, e ne abbiamo parlato di più che più, ma teniamo a mente sempre nelle nostre debolezze il fatto che ci sono sempre gente e giovani, perché chi ce l'ha podiassi di noi e annanti ai giovani che hanno costituisce domani che hanno domani nel mercato di impiego, che ci sono sempre studenti che partono e che sono di regola di alto livello, l'ha detto il Presidente, che partono in continente e che dopo per la maggior parte, per i 2/3, fanno la sua vita voilà. Fanno la sua vita e hanno la sua famiglia voilà. Dunque, abbiamo presentato le debolezze conosciamo, l'insularità, il fatto che la nostra popolazione
è scarsa e vecchia, una tendenza a essere, ci sono più vecchi che giovani, allora c'è una ricchezza, ma a un livello di lavoro può essere di sicuro una debolezza. C'è la problematica di un fondario, che oggi sappiamo tutti ha difficoltà di trovare la disponibilità di alloggi, i prezzi alti, eccetera. Ci sono stati noi mentuato a un livello economico che c'è i segmenti a debolezza o allora giusto, vorrei che siamo spesso a impieghi che hanno poco valore aggiunto. Ce ne d'altri che sono di sicuro, in cui un'importanza maggiore a una catena di valori, cioè mica a piacere come una maggiorità. Ci sono di noi pochi impieghi stabili, perché chi sappiamo che ci appoggiamo assai a un'economia turistica e stagionale, volei gente che per più lavorano 6 a 7 mesi all'anno, ma per certi non è mica abbastanza, posto che dopo c'è da iscriversi a France Travail e tutto questo destabilisce un ambito. E di noi il fatto che le paghe siano più basse che altro. Abbiamo marcato in noi certe mancanze a un livello di educazione, di formazione professionale e dell'università. Di l'educazione sappiamo, ne abbiamo parlato parecchie volte, sappiamo che ci sono rompiture scolastiche, posto che ci sono sempre centinaia di idee di giovani, dopo a un livello di quinta o di quarta, che sortono da un sistema educativo senza sapere in dove li passano. Certi non sono più scritti altro, sia a missione locale sia altro. La formazione professionale di sicuro anch'ella si deve adattare a sa mossa nuova di un mercato di impiego e dunque riflette dispositivi nuovi e l'università di noi fa di sicuro. C'è un lavoro che è fatto dall'università, posto che in 40 anni siamo passati dall'onda, dall'apertura, dalla riapertura dell'università a oggi, in cui un insegnamento universitario, stabilimenti CFA, posto che c'è un CFA, IUT, c'è una scuola di ingegneri, c'è la ricerca che esiste, eccetera, eccetera. Proprio c'è un'offerta larga, ma di sicuro, per via della nostra debolezza di popolazione, non possiamo mica rispondere a tutto, e ci sono sempre mancanze. E tutto questo si deve riflettere e costruire di un'altra maniera, appiegandosi a nuova data sul mercato dell'impiego. Dopo abbiamo constatato in noi che spesso l'aiuto, la strutturazione degli aiuti portate dalle politiche pubbliche erano piuttosto per die DPE e meno per die PME. E forse questo fa che certe iniziative non si vanno mica, forse che certe imprese o capi imprese l'altro, corsi d'altro forse, che hanno una certa dimensione, un bene nemico, riflettono e un bene nemico sta là a seguire perché chi l'aiuta non sono mica abbastanza sviluppati da nanta EBME e chi sono più sviluppati da nanta DPE. Dunque, dopo che
abbiamo riflettuto in noi, abbiamo fatto una boga di proposte a un livello di un diritto costante, vorrei che pensiamo che ci sono sempre la possibilità e forse soprattutto a un livello di l'attività immateriale di servizio che porta un valore aggiunto assai alto e che si vorrebbe sviluppare, perché tanto l'insularità non è più una problematica, non ci sono mica frontiere tanto, e a Corsica diventa oggi un territorio pudentemente connettato, posto che a vibra che oggi si sparge dappertutto in tutto il territorio, l'inegualità territoriale si sguassa di più in più, posto che a vibra va che sia da Niolo o in Furiani, se volete lavorare in cui gabbo il mondo, potete lavorare. Dunque, questa è una forza. Dunque, è un fatto in noi che non ci sia stato un rinforzo di connessione in cui l'esterno. Dunque, secondo noi, ci la sviluppa assai sul dominio gusti e c'è di noi le detto nanzi, ci pare che c'è una mancanza di politica di marketing territoriale all'interno e territoriale per via di uvora. E dopo lavora di noi le monete in segmenti attività in segmenti di catena di valore alti, piuttosto. Noi siamo assai nanta a vendita a dettaglio, assai nanta o piccolo artigianato, eccetera, che è una forza, sappiamo che fa la nostra forza in noi, ma ce l'ha arrivata a tutto questo. E poi la nostra seconda proposta è stata di sicuro un'evoluzione regolamentaria, legislativa e istituzionale, posto che abbiamo la maestria dell'educazione, partecipiamo all'educazione piuttosto, abbiamo la maestria di formazione professionale, ma ci manca l'impiego. E l'impiego è la competenza di Stato. Oggi, se non vogliamo dare una coerenza globale all'impiego, c'è bisogno, secondo noi, di un trasferimento di competenza dell'impiego verso la regione, verso la collettività. E il secondo punto, maggiore, secondo noi, ne abbiamo parlato, tutto il mondo ne parla, anche se è posizione, non sono mica spertude per ora, è un trasferimento di fiscalità. Secondo noi, può essere, se abbiamo una fiscalità propria a nostra isola, secondo noi, parecchie intraprese, secondo ciò che è sviluppato, e di sicuro che lo si di maniera inquadrata, di maniera ammaestrata, sarebbe secondo noi da una forza in più al nostro territorio. E in qualche parola, proposte che sono state date, il lavoro a compiere, a dico e a ripeto, e di un lavoro che noi abbiamo presentato dopo qualche settimana di riflessione. Ha ringraziato.